How many of you do understand fluent English? Hands up. All right. Provo a farlo in italiano allora. Queste slide adesso prima di cominciare, queste slide che ho fatto hanno dei termini in inglese, ma poi li potrete vedere on demand con calma, insomma, ok? Dimmi quando posso andare. Alright, so get the best out of Twitter. Ottenete il meglio da Twitter. Io sono Andrea Vascellari, CEO di iTiv.net. iTiv è una digital strategy agency, facciamo digital marketing, online PR, siamo con headquarters in Finland, però siamo operativi in tutta Europa, Sud America e Stati Uniti. Quando andiamo ad eventi io trovo sia importante portarci a casa qualcosa di utile, no? Perché si sentono molte cose interessanti, però alla fine è bello portarci a casa qualcosa da sperimentare poi. Allora io volevo darvi qualcosa di pratico oggi, una visione non tanto teorica quanto pratica. Quando guardiamo i social media ci sono due tipi di approccio, uno passivo e uno attivo. Allora quello passivo è quello che fa la maggior parte della gente, utilizzano i social media con i basic features, no? Le modalità basiche, ma molti non utilizzano in modo attivo questi social media. Oggi vedremo come fare con una combo speciale tra Twitter e Google. Abbiamo anche una challenge come communicators, ne vedo alcuni qui seduti. Abbiamo questa challenge di trovare informazioni importanti che ci aiutino a raggiungere in miglior modo i nostri obiettivi. Come lo facciamo? Dove la troviamo questa informazione online? Beh, partire dai social networks e social media è una buona idea. Guardate questi stats di Nielsen, c'è un incremento sempre maggiore di anno in anno di tempo che la gente spende su Facebook e Twitter, per esempio. Oggi noi ci soffermiamo su Twitter. Dove cerchiamo l'informazione quando guardiamo su Twitter? Su search.twitter.com. Allora, ipotesi. Io magari c'ho un cliente che ha un ristorante, ok? E all'interno della nostra analisi competitiva vogliamo cercare altri ristoranti che sono presenti su Twitter per monitorare questi competitors. Cosa faremo? Andiamo su Twitter e scrivo restaurants o ristoranti. Avrò una lista di tweets, ok? Che includono il termine ristorante, ma non sono necessariamente pubblicati da ristoranti, no? Allora posso fare un'analisi più avanzata, chiaramente con l'advanced search. Avrò dei addizionali termini di ricerca, però ancora non riuscirò ad arrivare a ciò che ci serve per avere un vantaggio competitivo. Col mio team quello che abbiamo notato a questo livello è che i risultati più interessanti li abbiamo quando facciamo una ricerca che include dei links. Perché? Perché quando voi condividete qualcosa online mettete un link se è qualcosa che ha valore, che è importante, così un amico o il collega va a vedere poi quel link che ha una pagina web e così via. Quello che l'advanced search di Twitter basicamente non fa è darci la possibilità di cercare media content, per esempio video o foto. È pieno di foto Twitter, ma come le cerchiamo? Beh, è facilissimo. Voi aggiungete sulla stringa di ricerca, di fianco al termine restaurant, anche alcuni dei servizi che la gente utilizza per condividere foto su Twitter. Quindi può essere TweetPic o Oli and so on. E quindi avremo uno stream di dati totalmente differente, però già più dettagliato. Però facciamo un passo in avanti e cominciamo a fare un uso attivo di questi social media, no? Utilizziamo Google per cercare su Twitter. Come avete potuto sentire recentemente, adesso Google fa un indexing dei tweet nei risultati di ricerca di Twitter. Giusto, cercate e ci sono anche i tweet nei risultati di ricerca. Allora, come possiamo utilizzarlo? Se io voglio cercare ristoranti su Twitter utilizzando Google, utilizzo quella stringa lì. E quindi, grazie a quella stringa, Google mi estrapola, diciamo così, profili di Twitter che sono di ristoranti che hanno nel loro name, nel loro titolo, non so, ristorante da Nicola Mattina. In questo caso ho usato il mio Twitter profile perché per discorsi di privacy non volevo utilizzare quello di un ristorante, però in questo caso c'è scritto solo Andrea Vascellari, quindi non c'è scritto ristorante da Andrea Vascellari. Se le informazioni le avessi messe nel mio bio, beh, semplicemente cambio la stringa di ricerca su Google e utilizzo quest'altro attributo in text mettendo bio questa volta. Google mi estrapola la stessa keyword però dalle informazioni bio, quindi estrapolo nuovamente informazioni rilevanti in questo caso per noi. Location è un'altra cosa importantissima. Restringere ad un campo geografico la nostra ricerca. Questa è una ricerca normale che facciamo su Twitter Search. Come possiamo fare questo in modo più intelligente su Google? Beh, utilizziamo le due stringhe che abbiamo utilizzato per il titolo e per il bio e ne utilizziamo una terza per il location. Il risultato finale che abbiamo è fantastico perché abbiamo una ricerca dettagliata di risultati appunto di ristoranti per esempio a New York City. È quello che vogliamo.
ma lo facciamo con un uso attivo e combinato dei social media. Questo però non è niente, solo un teasing you, dal punto di vista tattico, non è una visione strategica, questi sono piccoli puzzle di una grande figura, dovete sempre avere un piano di comunicazione generale, poi potete utilizzare questi strumenti per monitorare trends, fare un'analisi dei competitors e chiaramente aumentare il vostro vantaggio competitivo. Ovviamente potremmo parlare di questo giorno e notte, io lo faccio sempre, lo faccio sul mio blog, lo faccio su Twitter, @Vascellari, se volete ne parliamo più tardi, magari con un bicchiere di vino. Vi ringrazio per l'attenzione e ce l'abbiamo fatta! In italiano, Nicola! Grazie. Grazie Andrea.